e leute romanie saggio sagamore presso la tua tenda trova fine il mio viaggio col fine nell'erimitaggio di fuggire le ore io potessi ricordare il calore lento divorando l'aria sale il fumo di questa erbacea tisana e con esso l'animo muore o sguò c'è che queste mani intirizzite e callose sono al bollore del coccio fredde come colui che perso giace sepolto per la qual morte reclamo vendetta saggio sagamore signore mohawk i seneca i caiuga trefisse nuova york e glioneida e di odondaga dal potomac al penopsoc estinti tutti i figli di lenni le nape saggio sagamore l'orgoglio vapanarchi ben conosce l'odore dei morti stanchi asfissiati dal lezzo lance archi frecce asce i guerrieri sono pronti occhi storti guardano i tuoi figli occhi evatan manitù evacan tankà oh saggio sagamore odi la storia sventurata t'ha indiludito sottratto mi fu l'unico il solo mio amico e così raccontò ma ecco ecco quindi come andò abbandonai i visi pallidi la catalessa ipnotica che li guida e andai con l'intento di sfida di visitare altri lidi che nessun vento toccò ebbi per compagno un negro dalla volontà libertina ebbi derrare a suon di tamburo cercavamo la rima del mondo o rumuro fuggivamo la carestia delle menti errando nell'ebbrezza del giorno novelli super trump alexandri sospinti in terra persiana sedotti dall'alchimia del verbo malati dell'eutoromania sublime ossessione seguivamo il meridione del sole o confin grigio d'asfalto super strada latte a distesa e abbandonata un nero e un bianco arrancando accogli nucleo di retina ad ogni color spogli il regno animale blu cobalto illusione non nota ai capodogli svanendo il mare della leonessa lo striscio muto fame alla prole non conta la luna arcobaleno t'annulli vano a ogni sguardo non umano fiuta il sangue di pre dello squalo non il rosso menzognere le vene soli io e il negro insieme asfalto e null'altro non esiste null'altro del nero del bianco e l'asfalto nell'osco cammino dal mondo fuggendo giungemmo in un bosco e fu sera poveri sventurati ecco l'orrore nell'atmosfera volteggiavano tre madri tenebra lacrima sospiro unico bivio da dem privio destino o olli sporchi sciocchi fuggimmo sì inseguiti percossi lontano nella profonda disperata straziante flora selvaggia ingarbugliati in miglia di buio solingo come animali braccati da inseguitori fantasma tali eravamo quando rassegnati dall'invano fuggire scampare intrusi non potevamo dimora di democratici cacciatori ci arrestammo pian si spalla sul negro che io non vedevo tale oscurità e la timpani divoravano passi dei mostri udivo la vicinanza certo son loro spacciati moriamo così dunque per quegli assetati noi che lasciamo il mondo impavido amico mio e giocondo scorte nell'antro di morte aranciun macchie degli otropo e null'altro addio addio ma orridi mai ci avrete latrati latrati in lontananza c'è chi quel suono lontano dalla baldanza di morte scrutando seguimo buc o buc signore dei lupi cane ringhi duplice volutà del silenzio e dell'ombra qua divenne per l'ombre la tomba le zanne mostrando ai fantasmi aguzzini addio procarioti addio al araf luce solare per piane condotti correndo canidi e noi poiché radici di boscaglia lontani per alti piani aggiunsero al branco due canidi umani parte integrante io e il negro del branco errante i lupi buc adorante dall'animo egro portandoci ove io non so saggio sagamore miglia e miglia lontani per campi di giunchiglia dai palli di umani e steli d'aquilegia d'acidantera d'achillea abelia camelia surfinia gardenia fiori fiori primuli e hoia boccioli e corolla e calendula datura florileggio di madama natura un nero e un bianco arrancando accogli e canidi e spogli clematidi e caprifogli ma in incanto d'oceano di fiori notammo d'improvviso i girasoli in affanno che mutando il cielo or grigio or tetro di lor viso teso all'estremo in cerca dell'astro di venir crisantemo l'h2o connubio scese fittamente diluvio irti pelo di roccia e cupi ieromirti imitando orgoglio dei lupi continuammo la corsa gocce elettrizzate illuminandomi il volto tuono leggero carezzandomi l'udito ahimè preludio le nubi in contorto abbraccio d'un tratto scorse il mio ferro amico tramontando cascate il sole ritratto stupefatto le iri di sole trassognato vedendo un tornado rimase distenti compagno dei venti alto rango amareggia le zampe nel fango inseguitore del branco che giganteggia furor titano inconsistente alla mano risucchiatore di ululato in fuga vidi tornado recar morte alla muta isengrin per primo nell'aria fenrir di scandinavia figlio di lochi daoi ciglio del male di dacia tengri ululante dell'asia di linguaggio divino e poi frechi parto di odino amanti di star causanti di galgamesh gelosia in agonia vidi morir blaze breton e lupo e a riman creazione vilnius la cui visione alla città il granduca cedimas diede il suo nome scol calcagna del sole maroc cavaliere arturiano e del druido folclore belano dall'uragano cavalcando buc fuggivamo come frac al pelo appeso col negro oh evento inatteso quel vento disceso esteso alla tomba dell'inne uscanis di falce col burnus visione interrotta l'azione rotta cangiante in morte errante si dipanò non protrerrò la sorte dell'animale cui il negro e dio innalzammo l'odevole addio benché salvato e noi con lui del fuggitor di terra spossato nell'entroterra erra ora per immensi bui menestrello di morte col tamburello innalzò un canto a tal corte che a salutare il mio amico l'animale sfinito con i battenti dilaniava nell'aria un tum tum da racrimari accompagnati simboleggiando mai più con i cuori agitati riprendemmo il cammino paradossale destino del nostro arrivare ai confini del mondo pensiero errabondo di fuggire i becchini gli occhi invece tumefece itinerario di sì specie e l'abitudinario patire prima del seguente partire vedi amico l'inutilità di tanti piedi percorsi la diposità di madama felicità a una trama che ci ama percossi era l'aurora figlia dell'alba e di sola rifrazione mettendo fine alla storia la passionale mansione del lavorare che soli tra i ghiacci ecco alla vista numerosi bacacci i creditori reclamando il guadagno giunsero a noi il mio compagno cacciando debiti germi che vivendo distenti materiale patire aiuto chiese a quei vermi prima di me copartire e farci fuori intenti quei creditori gridavano o paghi o muori giunse l'ultima ora durante l'aurora ammazzarono il negro annaspante poiché non pagante e me con lui in ansiosi bui convinti di averci mandato tornarono indietro il conto saldato ma ecco errore respinti i demoni del terrore vidi l'amico sangue dal cuore morto stecchito e piansi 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 il suo corpo d'innanzi per giorni forse ore di morte il sapore non scorderò giammai e svanito il torpore prosegui nei miei guai ed errai ed errai ed errai così che cammina e cammina della mia vita vidi la prima mattina ogni montagna assalita cammina cammina proseguendo la sfida e cammina e cammina i crampi dell'acquolina vinsi da cetil colina cammina cammina per la damantina bellezza del mondo recando mie ebrezza e per fiumi cammina e per numi cammina e per lampi cammina e per campi cammina fra orse maggiori cammina fra villaggi maori cammina fra orge d'amori cammina fra sorgenti cammina e fonti cammina tra sogni cammina e baobab cammina e spiagge liofobe cammina e tra gocce cammina e rive cammina tra rime cammina tra i leoni cammina e scimmie arancioni cammina e di cuori cammina fra zecchi cammina tra australopitechi cammina e stenopelix cammina tra deserti cammina e tempi cammina fra universi cammina e big bang cammina per atomi primitivi cammina per galassie cammina per afasie cammina per destini cammina e poi cammina e cammina e cammina e cammina dopo tanti vagabondaggi sotto i raggi del sole tornò a far rumore l'antico pensiero a quel negro mio amico vendetta dovevo eletta virtù da cui fuggito non ero alla mente riaffiora la gente assassina d'antartico al quale io auspico di nebbia banchina dimora inesplorati tragitti innominati alla bocca e spazi mai visti dall'uomo dai pelli rossa giunto io sono indiani non cerco perdono armi alle mani leviamo i bianchi dal trono urla di guerra levandosi al cielo tutti ululavano vendetta al negro oltre non narrerò che qui mi fermò il saggio sagamore guerrieri fermate la mano il suo corpo noi abbiamo e mi indicò lettore lettore devi sapere fu il narratore che morte si prese e per le sere di vita finita prima del tempo concluse la sfida benché certo d'essere vivo vide il sagamore parlare all'amico guerrieri fermate la mano il suo corpo noi abbiamo e quel negro si inghozzando si avvicinò al cadavere bianco e disposta l'armata a schiere e agli equini le bardelle per i crini da stenosfere sulla vetta dell'aurora a scidio di vendetta l'esercito guidando con i nervi fuori di pelle addio disse al compagno sei polvere ora ma di stelle e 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